Bentornati a tutti su BMake Electronics, io sono Marco e oggi in laboratorio ho questo amplificatore della Pioneer modello AX550. Si tratta di un amplificatore con un ingresso ottico per CD DAT dell'epoca che ha un problema. Allora metto a schermo la foto. Questi connettori RCA rovinati e quindi andremo ad aprire l'amplificatore e vediamo se riusciamo ad togliere questi RCA, questi connettori rotti e metterci quelli nuovi. Ok, seguitemi nel video. Andiamo a togliere il coperchio così da avere l'interno a disposizione. Ho tolto le viti dietro e togliamo il coperchio. Possiamo vedere tutta la sua bellezza con questo grande trasformatore. Difatti il peso si aggira intorno ai quasi 10 kg. Qua troviamo i nostri RCA rotti, quindi dobbiamo togliere tutta questa parte dietro per poter accedere alle boccole. Ok, togliamo questo per iniziare. Già si muove. Vediamo un po' se l'interno si muove. Sì, si muove. Secondo me è già stato lavorato. Togliamo e vediamo se riusciamo a raggiungere le boccole. Sì, vedo il connettore. Purtroppo per cambiarlo mi sa che devo smontare tutta la scheda. Finiamo di togliere anche tutte le viti di dietro. Per fortuna sono tutti uguali. E dobbiamo smontare tutto l'amplificatore. Qui è rimasta una. Ho rimosso tutte le viti. Qua si muove. Qua possiamo vedere se riesco. Qua trovo il connettore rotto. Sotto posso alzare un po', così posso accedere ai pin allo stagno. Quindi vado a dissaldare. Provo a dissaldare, vediamo se ci riesco. È molto rovinato. Via. I due pin tolti. Vediamo se riusciamo a togliere anche questo. Porto
questo pezzettino, vediamo se riesco a togliere un po', facciamo leva, scaldiamo lo stagno. Ok, un pezzetto se n'è andato, vediamo se riusciamo a togliere anche l'altro. Qua è piegato. Stanno uscendo. Ok, ce l'ho fatta. Ecco i connettori rotti. Adesso vedo se riesco a trovarne, se ce l'ho qua qualcosa nel laboratorio, altrimenti mi mando a prendere. Ho trovato il pezzo di ricambio, solo che c'è un piccolo problema. Sul pannello il foro è a sinistra, invece sul pezzo di ricambio è a destra, quindi qua devo andare a fare un buco. Per saldare il ricambio posiziono un po' se riesco a metterlo. Ok, è entrato, adesso ci mettiamo un po' di stagno, andiamo a fare il foro qua. Ok, ci ho messo una vite, è stata un po' dura, però pare che mantiene, quindi gli spinotti si possono mettere perfettamente. Adesso richiudiamo tutto.
Montaggio finito, ho rimesso tutte le viti, non rimane altro che riconsegnare al proprietario e vedere se funziona. Proviamo a accendere. Sì, pare che funziona tutto. Ok, per questo video è tutto. Vi ricordo di iscrivervi al canale, di lasciare un like. Ci vediamo alla prossima.